Siamo ragazzi, lo stacco di effetti! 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 Siamo ragazzi! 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 ragazzi! Siamo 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 ragazzi ragazzi! Siamo ragazzi! Siamo ragazzi! Attacchate! Andate gli addosso! Ora! Avetevi! Topi di triccio! Infiodateli su quella posizione, ragazzi! Muoversi! Attacchate! Muoversi! Infiodateli su quella posizione, ragazzi! Puoi! Mezzo tutto, ragazzi! E' la giusta, ragazzi! Fai l'amico! Chiara che fa l'amico! Chiara di tolto! Attaccate! Lo avete visto! Mi triccia! Sì! Eccaduro! Attacchè! Che hoi! I'm going to die! No! No! No, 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 no! No! We'll get your dust! Infiodateli su quella posizione, ragazzi! Attacati!